Scomponiamo il polinomio x alla quinta meno x alla quarta meno x quadro più x. Prima di tutto svolgiamo il raccoglimento totale di x, ottenendo x per x alla quarta meno x alla terza meno x più 1. A questo punto procediamo con raccoglimento parziale, considerando separatamente x alla quarta meno x alla terza e meno x più 1. Otteniamo x per, raccogliendo x alla terza, x alla terza per x meno 1 e, raccogliendo il segno meno, meno x meno 1. Osserviamo che x meno 1 è un fattore comune a entrambi gli addendi. Lo raccogliamo ottenendo x per x meno 1 per x alla terza meno 1, che riconosciamo essere la differenza di cubi, cioè x meno 1 per x quadro più x più 1. Vedete il falso quadrato. A questo punto, osservando che x meno 1 per x meno 1 mi dà x meno 1 al quadrato, abbiamo la scomposizione finale. x per x meno 1 al quadrato per x quadro più x più 1.